Eccoci qua ragazzi, bentornati sul canale, buongiorno a tutti, benvenuti sul canale per chi passa per la prima volta sotto questo video. Napoli-Barcellona, Champions League, facciamo questa comparata tra numeri e statistiche tra il Napoli e il Barcellona, mettendo un attimo da parte il campionato perché c'è una frase che ritorna sempre quando inizia la Champions League è una competizione a parte e mi trova completamente d'accordo perché ci sono altri fattori, altre dinamiche che entrano in gioco nella competizione, dinamiche queste qui, dollari, verdoni, euro, chiamateli come volete, ma ci sono molti soldi in palio, quindi le motivazioni possono essere diverse sia per la squadra che entra in campo e sia a livello societario nel raggiungimento di determinati obiettivi. Andremo a vedere le statistiche, vediamo un attimo il percorso Champions del Barça e del Napoli in questa comparata, perché secondo me tra i numeri delle due squadre si può argomentare e trarre qualche conclusione per quanto riguarda il cammino altalenante anche in questa stagione della squadra blaugrana. Bando alle ciance, iniziamo perché ci sono degli screenshot pronti, questo è il primo e andiamo a commentare questo qui. 6 partite ovviamente per ambo le squadre, gol segnati 12, gol segnati 10 per il Napoli, quindi Barcellona 2 gol sopra, 6 gol subiti e 9 gol subiti per il Napoli, 10 assist a 3. Meglio loro per quanto riguarda queste statistiche generali. Gol al partita 2.0, 1.7 per il Napoli, 12% contro l'11 gol realizzati, siamo lì più o meno. Un gol sul rigore contro 0 del Barcellona, 0 gol su 3 su punizione, 0 su 2 per noi, non segniamo nemmeno se ce la regalano, una punizione e la buttiamo dentro. Gol da dentro l'area, statistica interessante, 10 su 67, 8 su 57 per il Napoli, due squadre che dentro l'area sono diciamo forse un tantino più efficaci che da fuori, perché visti i gol fuori area 1 su 33 per il Barcellona e 0 su 32 per il Napoli, manco a dirlo, a tirare da fuori area servirebbe un altro centrocampo, almeno per quanto riguarda il Napoli. Poi il Barcellona è una squadra che predilige palla a terra, palla veloce, quindi ovviamente diventano più pericolosi entrando in area palla al piede che tirando da fuori. Gol di testa, gol di destro, non ci interessano i piedi, se sinistro o di destro. Grandi opportunità a partita, 1,8 contro 2,7, quindi un tantino di forse pericolosità e creare occasioni in più da parte del Barcellona. Totale tiri in porta 16,7 contro 14,8, meglio loro nella Champions, ma in campionato, visto che ho visionato le statistiche, ma non andiamo ad analizzare le statistiche di campionato insieme a quelle della Champions, perché distinguiamo un attimo le due competizioni. Siamo lì con il Barcellona. Totale tiri in porta 16,7, meglio loro. Totale tiri in porta a partita 5,2, 4,7, più o meno siamo in linea con il Barça. Altra tabella, altro giro, altra corsa cari ragazzi, passaggi, possesso palla 62% contro il 54,2% del Napoli, e in campionato invece siamo sullo stesso livello perché il Napoli in campionato ha un 60% di media di possesso palla. Precisione 88,8 contro 86,5, poco più giù il Napoli, ma siamo lì. Precisione passaggi nella propria metà campo 92,7 con 91,9 il Napoli, siamo quasi alla pari nella nostra metà campo, questo è. Precisione passaggi nella metà campo avversaria, meglio loro di un 5 punti percentuali, quindi noi facciamo più errori diciamo nella fase offensiva che nel tener possesso nella nostra metà campo. Palle lunghe 66,2% contro il 60%, più o meno ci siamo. Accuracy, o meglio accuratezza dei cross 23,3, 13,4. Il Napoli è sotto di 10 punti percentuali, secondo me dovuta anche al fatto che crossiamo molto meno del Barça, che poi i cross vadano a buon fine o meno, ma abbiamo meno cross effettuati molto probabilmente. Porta inviolata 2-2, contrasti subiti
contrasti a partita, scusate, 13 contro 14,8, un tantino più fallosi nei nostri confronti forse, o meglio, forse abbiamo anche beccato un girone di squadre più maschie, può anche essere questa la situazione che poi porta ad avere il valore del Napoli più alto. Gol subiti a partita 1.0 contro l'1,5 del Napoli. Abbiamo subito più gol, l'abbiamo visto prima, non è una novità. Recuperi a partita importante 6,7 contro 8,2, siamo sopra, quindi siamo sul pezzo, siamo in diciamo migliori tra virgolette nella riconquista di un eventuale pallone. Parate a partita 2,5 3,5, quindi a livello difensivo pecchiamo un tantino di più di loro nel decorso Champions, perché il Barcellona ha preso 33 gol in campionato, facendone 50, quindi in 24 partite hanno preso 33 gol, e se non erro il Napoli ne ha presi 27. Parlo senza partita del Genova e senza la partita di Liga che il Barcellona deve acquisire. Quindi squadra che il gol lo prende sempre. Un'altra statistica: palle recuperate a partita 52,3 contro il 51 del Napoli, più o meno siamo lì. Errori che hanno portato al gol 2 al Barcellona, 0 al Napoli. E andiamo con l'ultima tabella senza fermarci, così il video non diventa troppo lungo e poco fruibile. Altro: contrasti vinti a partita 51,7 contro 52,2 del Napoli, meglio noi. Contrasti a terra vinti 50,3, 51,9 per il Napoli, lì anche meglio noi. Contrasti aerei 56,7 contro il 52,8 del Napoli, peggio noi, e lo sappiamo perché dal punto di vista dei duelli aerei abbiamo peccato tantissimo da settembre ad oggi. Ricordiamo stesso in Serie A, Lookman che segna di testa, Giroud che segna di testa, tutti quanti hanno avuto diciamo regali a livello aereo per quanto riguarda i colpi di testa contro il Napoli. Rimesse laterali ci interessa ben poco. Possesso perso 122,2 contro 126,2, abbiamo perso un tantino più palloni del Barcellona a livello di minutaggio. Calci di rinvio 5 e 9,7 a noi, quindi abbiamo offerto alle squadre avversarie un tantino di territorialità in più del Barcellona. Falle a partita 10,8 e 11 siamo lì, ammonizioni 2,5 a 1,8, un'espulsione a 0 per il Barcellona e 0 per il Napoli. Quindi nei numeri siamo lì. Io ho analizzato anche appunto le stesse statistiche con le stesse tabelle in relazione al campionato e siamo messi discretamente alla pari, diciamo così. Con questo non voglio dire che Napoli-Barcellona sia una partita facile, che Napoli-Barcellona sia appunto una doppia sfida con il Napoli favorito e il Barcellona che potrebbe passare il turno. Assolutamente. Io la vedo una sfida alla pari quest'anno, perché comunque il Barcellona viaggia ancora con alcuni infortuni gravi per quanto riguarda l'espressione del gioco di Xavi, perché quando crei diciamo una trama di automatismi che col tempo possono diventare perfetti, quando ti vengono a mancare alcuni interpreti per caratteristiche specifiche del calciatore stesso, diventa un tantino difficile sostituirlo, o meglio avere lo stesso rendimento che hai con il calciatore titolare. Forse sarà questo un attimo uno dei punti sui quali comunque Xavi non può puntare e sta avendo questa altalenanza di risultati. Fatto è che noi non avversiamo poi nella miglior condizione possibile, quindi non siamo la squadra che sta battendo tutti e che va a giocarsi appunto la partita col Barça da favorita, però voglio essere diciamo un tantino umile e dire 55 Barça, 45 Napoli. Non condivido e non condividerò mai coloro che anche a livello di stampa sportiva coloro che la metteranno sempre sul piano, sì, però è sempre il Barcellona, c'è la storia, ci sono i trofei, c'è l'essere abituati alla competizione.
Da questo punto di vista non sono d'accordo perché non scende la storia in campo e né tantomeno l'essere abituati alla competizione. È una partita di calcio dove si affrontano due squadre sulla carta, il Napoli soprattutto con una rosa discretamente competitiva e il Barcellona è lo stesso, quindi vedremo sicuramente una grandissima partita. È ciò che mi auguro ed è ciò che accadrà, perché non vedo Xavi venire al Maradona nella prima uscita di questa Champions per il possibile passaggio del turno, che venga a Napoli e si metta a fare la Juve di turno, ecco, per dirla tutta, dietro la linea tutti dietro la linea del centrocampo e pronti a ripartire. Non è una squadra che è abituata a fare questo, perché quando si distende in avanti e quando deve recuperare le partite addirittura porta un modulo che sulla carta o a livello visivo potrebbe anche essere un 3-3-4, quindi 4, due attaccanti con due esterni nella metà campo avversaria, con tutto il centrocampo che segue, disparata a livello offensivo se deve recuperare, anche sullo 0-0 comunque mette in difficoltà, cerca di fare la partita, squadra che predilige il possesso palla così come era il Napoli un tantino di mesi fa. Dobbiamo giocarcela a viso aperto e senza avere alcuna paura del blasone, perché il blasone va rispettato, ma non è una cosa che deve far paura alla squadra avversaria. Non puoi andare a giocarti la partita contro il Barcellona dicendo il Barcellona passa il turno perché il Barcellona. È una stronzata, è una cosa che non, scusatemi il francesismo, è una cosa che non sta né in cielo né in terra. Così come l'anno scorso giornali che ancora dicono sì, il Napoli è uscito contro il Milan perché poi il Milan ha questa storia di trofei, eccetera, eccetera. La storia non scende in campo. In primis, scende in campo Marcignac nella seconda partita, può darsi. Comunque, per me ce la giochiamo e come. O meglio, ce la dobbiamo giocare e come. Perché abbiamo un'opportunità da poter sfruttare che io da tifoso ovviamente vorrei cavalcare e cercare di alzare all'asticella almeno qui, raggiungendo comunque questi quarti di finale così come hai fatto l'anno scorso. Poi i quarti di finale si vedrà chi becchi, chi puoi beccare, eccetera eccetera, però io punterei tantissimo sul passaggio del turno e credo ci punti anche il presidente e la società, perché sappiamo che 3 vittorie più il passaggio del turno ai quarti più una vittoria tra le due partite dei possibili quarti di finale porterebbe matematicamente ad andare al mondiale per club raggiungendo il punteggio di 47 punti o 48 punti, se non erro la Juve che ha 47. Comunque è una cosa che sappiamo per certo, il presidente ci tiene, perché il mondiale per club che nella totalità diciamo monetaria offerta raggiunge cifre esorbitanti per chi partecipa, quindi competizione con tantissimo appeal dal punto di vista monetario, e sarebbe anche un grandissimo biglietto da visita poi per un Napoli che quest'anno sta un tantino sottoproducendo, un tantino, ci sono andato piano con un tantino, comunque la speranza è sempre di rimettersi un attimo in carreggiata. Detto questo, il Barcellona ha alcune cose che diciamo punti di forza e punti di debolezza nel complesso. La squadra di Xavi vanta i punti di forza. Nei punti di forza ci sono grandi qualità tecniche, tecnica individuale, rapidità di palleggio e codici tattici che hanno un perché. Va segnalata però una frequenza nelle sbavature difensive, ovvero si riversano nella metà campo, però poi per quanto riguarda preventive, marcature, lo scalare,
lasciano un tantino a desiderare, ed è lì che noi dobbiamo essere pronti, scaltri, veloci, soprattutto nei primi due passaggi quando ricominciamo l'azione. Se sono super precisi i primi due passaggi che iniziano, senza passaggi tutti sui piedi, dove poi 3 tocchi, 2 tocchi per controllare il pallone, perdi qualche tempo di gioco, diventa poi complicato, perché sono rapidi anche sulla corsa nel recuperare le posizioni, però sbavature difensive ce ne sono, e un certo deficit di fisicità. Non sono proprio dei vichinghi norvegesi i calciatori del Barcellona, quindi nei contrasti possiamo avere anche un tantino la meglio, visto che noi tra la linea difensiva e anche Anghissa al centrocampo, Cajuste comunque è un bel pezzo d'uomo, Dendoncker è arrivato che sembra un Vatusto rispetto agli altri, non dovremmo avere problemi da questo punto di vista. Non va trascurato però che il Barcellona presenta alcuni talenti cristallini che possono comunque crearti la giocata dal nulla, quindi c'è bisogno della massima attenzione. È vero che abbiamo visto nelle statistiche che i tiri da fuori sono quasi pari a zero e si segna ben poco, ma preferiscono entrare in area comunque con gli 1-2 e con la palla a terra. Non dobbiamo però battezzarla come una statistica assoluta e dire ok, io dal limite dell'area non ci salgo proprio, perché comunque non sono pericolosi, perché a livello tecnico sono ben forniti, destro-sinistro fa poca differenza, troveranno comunque la palla all'incrocio o la possono trovare con facilità, visto le qualità tecniche della rosa. Questa era la comparata, ragazzi, fatemi sapere cosa ne pensate qui sotto nei commenti. Speriamo di vedere una grandissima partita, e non dico ipotizzare matematicamente già un passaggio del turno, ma almeno di giocarcela e al limite vincerla, purché sia un 2-1, un 1-0, un risultato di cortomuso, come si suol dire. Andiamo ad analizzare poi la prestazione, come è arrivato il risultato, e ce lo teniamo molto stretto in vista della partita di ritorno. Speriamo che vada così, me lo auguro. Sempre Forza Napoli, ciao.